Cagliari, città capoluogo della Sardegna, vanta una storia che abbraccia diversi millenni. In epoca romana, divenne il centro della provincia di Sardegna e Corsica, e in seguito, dal 1324 al 1720 e di nuovo dal 1798 al 1814, fu la capitale del Regno di Sardegna. Successivamente, dal 1798 al 1814, Cagliari tornò ad essere la capitale del regno, quando la famiglia reale dei Savoia e la corte furono costrette a fuggire da Torino, occupata da Napoleone, e rifugiarsi in Sardegna. Tra le fortificazioni più significative della città spicca il bastione di Saint-Rémy. Prende il nome dal primo viceré piemontese, Filippo Guglielmo Pallavicini, barone di Saint-Rémy. Trasformato alla fine del XIX secolo in una maestosa scalinata con arco di trionfo, conduce a una passeggiata coperta e a una vasta terrazza panoramica, la terrazza Umberto I. La chiesa di Sant'Antonio Abate, costruita nella prima metà del XVIII secolo, sorge dove un tempo c'era una cappella legata a un antico ospedale e convento gestito dagli spedalieri di San Giovanni di Dio, successivamente dai padri agostiniani. Piazza Ienne, una delle piazze più antiche e centrali di Cagliari, nacque nel 1822 sotto il nome di Piazza San Carlo, in omaggio al re Carlo Felice di Sardegna. Un'altra meraviglia architettonica è il complesso di San Michele, che comprende una chiesa monumentale barocca e l'ex noviziato gesuitico. Questo edificio sacro, con la sua ricca decorazione scultorea e pittorica, rappresenta uno dei migliori esempi di arte barocca e rococò in Sardegna. La chiesa è caratterizzata dalla sua facciata e dalla cupola ottagonale, con una statua dell'Arcangelo San Michele, scolpita da artisti genovesi. Si trova tra la via Azzuni e la via Ospedale, ed è officiata dai padri gesuiti. La Torre dell'Elefante, seconda torre per altezza medievale dopo la Torre di San Pancrazio, venne costruita nel 1307. Durante la dominazione spagnola, fu utilizzata come prigione, con le teste dei condannati esposte per ammonire la popolazione. Un piccolo elefante, simbolo dell'antica Pisa, decora la struttura, accanto a una lapide che riporta la data dei dettagli della sua dominazione. Un altro edificio di spicco è la cattedrale di Santa Maria Assunta, meglio nota come il Duomo di Cagliari. Questa chiesa, iniziata nel XIII secolo in stile romanico pisano, è stata arricchita nei secoli successivi con elementi barocchi e una facciata neoromanica ispirata al Duomo di Pisa. Il Palazzo Regio, con origini trecentesche, divenne la residenza ufficiale dei viceré a partire dal 1337 per volere di Pietro IV d'Aragona, ed è stato la dimora della famiglia reale durante l'esilio da Torino a causa dell'occupazione napoleonica. L'ex Palazzo di Città, che ha ospitato il municipio di Cagliari fino ai primi del XX secolo, risale al XIV secolo, ma ha subito ristrutturazioni in stile barocchetto piemontese nel Settecento. La via Roma, infine, rappresenta una delle arterie più eleganti della città, con i suoi portici che ospitano caffè, negozi e palazzi in stile eclettico, combinazione di elementi classici rinascimentali e decorazioni liberty, costruiti tra la fine del XIX secolo e il 1988.